Bentrovati per questa puntata di Sentieri Rock. Come al solito al microfono sempre io, Antonio Simmini, in questa meravigliosa e stupenda radio. Oggi iniziamo così, torno proprio adesso, qualche minuto fa, per una passeggiata con il mio cane, un maremmano di grossa taglia, 10-11 anni, ormai fissato perché deve uscire per forza in quegli orari prestabiliti. E quindi, passeggiando un po' per le strade vicino dove abito io abito in periferia, nella zona della provincia di Lecce, mi è venuta in mente una bellissima storia per quanto riguarda il gruppo dei Led Zeppelin, con la stesura del brano in questione, Black Dog. Il titolo del brano nasce da un'incauta situazione, vale a dire, Robert Plant, mentre stavano registrando, ebbe un problema allo stomaco, quindi di corsa a trovare il bagno, e andando in bagno, le finestre aperte, vide passare negli studi dove lui insieme al gruppo stava preparando il brano un cane nero, e andava su e giù. Ebbe così l'ispirazione per chiamare poi, d'accordo con i suoi amici, vale a dire Jimmy Page, Bonham Bonzo e John Paul Jones, il brano in questione, Black Dog. Iniziamo così il Rock Trails. Rock Trails, online dal Salento, la musica di qualità di Antonio Simmini.
Allora, siamo nel 1971, quarto album per i Led Zeppelin, e questo meraviglioso brano che ha avuto tantissimo successo, un po' rimaneggiato anche da grandissimi artisti. Il mio cane però si chiama Chicco con 3K, è tutto nero, solamente una piccola biancore sotto il collo. È una cosa curiosa, è che quando sente una motocicletta lontana, lui le imita, non lo so cosa gli succede, però imita con l'ululato, diciamo, il verso della moto. Quindi, oltre ad essere un brano del quarto album dei Led Zeppelin, è anche stato un film con Patrick Swayze, Cane Nero, non so se lo ricordate, non ricordo neanche l'anno. E quindi voi, i vostri cani come sono? Sono black come il mio, come quello che ha visto Robert Plant, che poi fu chiamato Black, e da un cane nero a una notte nera. Black Knight con Joe Bonamassa.
Knight, un gran bellissimo brano virtuoso di Joe Bonamassa, ed esiste anche un altro brano che ha cantato insieme a Beth Hart con naturalmente Joe Bonamassa e Beth, e ha per titolo Your Heart is a Black Knight, il tuo cuore è nero come la notte. Bene, abbiamo iniziato con qualcosa di nero, Black Dog dei Led Zeppelin, Joe Bonamassa con Black Knight. Adesso arriva la special blues woman, Anna Popovic. Baby, you got your guitar with you? I believe I do. Now let's get on down and talk about the blues. Let's play the blues, sweetheart.